so l'ora in cui la faccia più impassibile è traversata da una cruda smorfia se è svelata per poco una pena invisibile ciò non vede la gente nell'affollato corso voi mie parole tradite in vano il morso secreto il vento che nel cuore soffia la più vera ragione è di chi tace il canto che si inghiozza è un canto di pace